Quanto amo questa canzone Paolo, io sono una cameriera in questa casa I suoi sono stati così buoni Vuol che si rida di loro, che si dica che io sono un intrigante Va bene, Ashley, anch'io ho un regalo per voi Rossella, che meraviglia Annodatela voi Mentre Melania cuciva la vostra giuba, io ho fatto questa L'avete fatta voi? Mi è ancora più gradita Non c'è nulla che non farei per voi, Ashley Mamma, guarda! Cos'è questa roba bianca? Barbie, è neve Neve? Sì È arrivato l'inverno È solo, sono un po' congelato Vuole un bicchierino? Grazie, no, io non bevo Non beve? No, mai E come fa a scaldarsi? L'alcol è uno stimolante Sa qual è il mio stimolante? Quest'aria aperta Le va una sigaretta? No, grazie Non fuma neanche? No Mia cara signorina Borg, questo pomeriggio lei istruisce me Ma stasera io istruisco lei Prima andiamo a ballare e poi... Io non vado a ballare Lei non... No Ma dovrà pure fare qualcosa Io scio No Perché non parli? Ti prego Fransuomo, Fransuomo, non andar via Rimani qui And lo For behold, I bring you good tidings of great joy Which shall be to all people For unto you is born this day in the city of David A savior which is Christ the Lord And this shall be a sign unto you Ye shall find the babe wrapped in swaddling clothes Lying in a manger And suddenly there was with the angel a multitude of heavenly host praising God and saying Glory to God in the highest And on earth peace, good will toward men But Mary kept all these things and pondered them in her heart L'uomo ha detto Oggi Nella città di Davide Un salvatore è venuto al mondo Per voi Gloria a Dio nell'alto dei cieli E pace in terra a quelli che lui ama Venite Nella città di Davide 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 Maria in ecstasy, Maria.